Proseguiamo la nostra carrellata di artisti con Valentina Yu. Valentina Yu ha otto anni, eccola qua, le piace ballare e cantare e la sua frase unicef dice Vorrei dedicare questa canzone a tutti i bambini meno fortunati di me per poter dare loro un'infanzia migliore e più speranza per il futuro. È una canzone del suo paese, si intitola Tong Nian e significa infanzia. Canta Valentina Yu. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.